Ci troviamo nei laboratori dell'ERSA, qui abbiamo attraverso il computer con la fotocamera collegata a un microscopio la Vespa Samurai. In verità è piccolissima, eccola qua, serve sostanzialmente per la lotta contro la cimice asiatica. Con noi abbiamo Iris Bernardinelli e con noi anche Paolo Tonello che è il direttore. Iris Bernardinelli, ci può spiegare un po' questo progetto? Allora, questo è un progetto di rilascio della Vespa Samurai che serve per combattere la cimice asiatica e il progetto prevede il rilascio in due momenti dell'anno in 50 siti distribuiti sul territorio regionale di questi insetti che sono contenuti in alcuni contenitori e vengono liberati e dopodiché andranno a riprodursi all'interno delle uova della cimice. 22 giorni fa c'è stato il primo lancio in Sì. 50 siti, adesso si ripete il secondo lancio in altrettanti Esatto, è siti. stato fatto in questi giorni il secondo lancio e abbiamo lasciato appunto come ultimo sito quello di Pozzuolo dove siamo adesso. Noi siamo in grado di farvelo vedere in diretta. Qui abbiamo anche la scatola, insomma, che dovrebbe contenere le due fiale, magari Iris se riesce a farcele vedere prima del lancio, eccole qua. Queste sono le due fiale, quindi noi adesso andremo direttamente all'esterno per poter effettuare questo lancio. Eccoci, quindi siamo adesso nell'area esterna dell'ERSA, le due fiale sono state posizionate su quest'albero, adesso le possiamo liberare. Ecco, quindi l'operazione si può dire conclusa, insomma loro voleranno anche lontanissimo, immaginiamo, alla Eh, ricerca grazie a delle antennine che riescono a ricevere, a percepire, insomma, dove ci le sono uova della queste. cimice loro riescono a trovarle e scovarle sia su questi alberi qua vicino e se non le trovano nelle immediate vicinanze si riescono a spostare anche diverse centinaia di metri ogni tratto di volo, poi trovano un altro albero, si appoggiano, verificano e si sposteranno ancora, possono fare anche diversi chilometri in periodi ovviamente un po' più lunghi, insomma. Direttore, per avere i risultati non sarà così veloce sostanzialmente, perché anche per quanto riguarda il primo lancio, insomma, sono passati solo 20 giorni. Quanto bisognerà aspettare? E perché questo organismo adesso si affermi ci occorreranno tutta una serie di condizioni. I primi dati si potranno raccogliere tra almeno 3 mesi, però gli effetti si vedranno solamente a cominciare dal prossimo anno e via poi gli anni seguenti. Lo studio è stato lungo, no, per arrivare a questo tipo di progetto. Lo studio è stato lungo e impegnativo, ha portato un progetto di alto livello scientifico, perché la lotta biologica, questa è di tipo classico, però fatta con organismi alloctoni, può ingenerare dei seri problemi all'ecosistema. Quindi prima che anche a livello nazionale il CREA riuscisse ad ottenere l'approvazione del progetto, sono stati necessari varie prove, vari tentativi con altri antagonisti autoctoni. Dopodiché, quando non hanno funzionato, è solo proprio come ultima possibilità, e una volta raccolti tutti i dati di come si comporta e che quindi non ha impatti negativi verso l'ambiente, allora è stato possibile avere l'autorizzazione del Ministero dell'Ambiente, ma solo dopo anche una modifica normativa. Il problema della cimice asiatica è stato così importante che ha convinto tutti, insomma, a cambiare anche le leggi pur di consentire questa operazione.